italiani. Questa è una cosa parlata. Questa sera Muscolo si fa una bella pulita. Ho pensato pensiero. Dennis, hai tu il potere. Dennis. Hai tu il potere di leggere nella mia mente, perché io lo pensavo e tu l'hai detto. Carlo non capisce un cazzo. No, è che si è rotta, e allora prendo un po' campo. Cosa stai facendo? Allora, siccome si penserete che è una cosa un po' preparata, che non sono veri i pensieri che sto sentendo, invece no, c'ho proprio tutto un meccanismo, un microfono fissato nel cervello che riesco ad amplificare.